Non sono giovane e non sarò mai vecchia. Appartengo ad una tribù di donne che possiedono il sorriso delle bambine e il ghigno insolente delle vecchie. Capelli lunghi e liberi e occhi antichi come la terra, dove la bellezza non finisce. Sorelle di uomini che hanno lo spirito del lupo e dell'aquila, gioiosi folletti che non hanno mai smesso di giocare, esseri che attraversano il tempo in costante movimento, ardenti di curiosità. No, no, e non avrò mai l'età che indicano i documenti, perché non sono giovane e non sarò mai vecchia. Io sono eterna.